Grazie a tutti Mario, dove stai andando? È la ruspa Non si ferma, canta questa strofa Non fa 5 metri con la ruta Lui canta questa strofa che dura 30 secondi E se ne può andare scelta Va bene? Da là a là, non tornare dietro Vieni Mario Ti guardo, ti guardo Ti guardo Ti guardo Ti guardo Ti guardo Ora tu sai Mi faccio 5 metri a ferra e si frega Bravato Mario Mario Vai via, la, la Perché non riesci Mario saluta Mario Ciao Mario Quando il sole Tornerà E nel sole E io verrò da te è qua, è qua, prendendo, con te, con te, con te, con te, grande Mario, il sole tornerà Mario, ormai sei un fenomeno da baraccone